C'è un momento preciso, salendo da Moena verso il centro della Val di Fassa, in cui le montagne smettono di essere uno sfondo e diventano una presenza. Non succede gradualmente. Succede in un punto specifico della strada, in una curva, quando le pareti del catinaccio cominciano ad alzarsi alla tua sinistra con quella verticalità improvvisa che le Dolomiti sanno costruire senza preavviso. Un attimo prima guardavi il fondo Valle Verde, il torrente Avisio che scorreva tra i prati, le case dei paesi con i balconi fioriti. Un attimo dopo stai guardando su, con il collo inclinato, verso pareti di roccia che sembrano disegnate da qualcuno che aveva in mente qualcosa di più simile a un castello che a una montagna. La Val di Fassa è questo, un posto in cui il paesaggio non ti accompagna, ti sovrasta, e nel momento in cui smetti di resistergli e ti lasci sopraffare, capisci perché questo angolo di Dolomiti non assomiglia a nessun altro posto in Italia. Ma il paesaggio è solo la prima cosa. La seconda, quella che ci vuole più tempo per capire e che rimane più a lungo, è la lingua. La Val di Fassa è una delle valli ladine delle Dolomiti e il ladino non è un dialetto, non è una variante dell'italiano o del tedesco. È una lingua a sé, nata dal latino parlato nelle Alpi e sviluppatasi nel corso di quasi 2000 anni con una tenacia silenziosa e caparbissima. Sentirla parlare da bambini per strada o da anziani al bar, in una valle incastrata tra il Trentino e il confine con l'Alto Adige, è una delle esperienze più inattese e più potenti che le Dolomiti possano offrire. Bondi Kovala, speron che in Keuven jen beldi. Du mangion supermont, scel tam resta bel. Din stai e belgi a spas, bonora, canche l'aria jemo fresca. La seira, canche il sureddel vado giù. Muda la lum seura la mont. La Val di Fassa era abitata già nell'età del bronzo, lo raccontano i cacciatori preistorici che percorrevano questi passi seguendo i cervi verso le quote più alte. Ma il primo insediamento stabile e riconoscibile che la storia ha lasciato su queste montagne appartiene ai Reti, la popolazione pre-romana che abitava le Alpi orientali prima dell'arrivo di Roma. Nel 1968, durante degli scavi, a Mazzin, sul pianoro del Dos dei Pigui, furono ritrovati i resti di una fortezza retica, mura, utensili, frammenti che raccontano di una comunità organizzata e sedentaria che viveva a queste quote almeno 500 anni prima di Cristo. Poi arrivarono i Romani. Nel 15 a.C. la conquista dell'Arezia portò le legioni di Augusto su questi passi e con le legioni arrivò il latino, la lingua dell'amministrazione, dei commerci, dell'esercito, della legge. Nelle valli alpine, però, il latino non sostituì le lingue preesistenti. Le contaminò, si mescolò con esse e lentamente, nel corso di secoli di isolamento montano, di strade impraticabili d'inverno e di comunità che si parlano poco, con quelle delle valli vicine, quella miscela diventò qualcosa di nuovo. Il ladino nacque così, non come invenzione, non come scelta, ma come risultato naturale dell'evoluzione del latino parlato nelle Alpi, influenzato dalle popolazioni locali pre-romane e filtrato da secoli di montagna. Secondo una delle ipotesi più diffuse, il nome della Val di Fassa viene dal latino fascia, una striscia di terreno, un nastro, che descriveva la forma allungata di questa valle che scende dal ghiacciaio della Marmolada verso la pianura. I Romani lasciarono tracce anche nei toponimi. Vicus, il termine latino per villaggio, potrebbe essere all'origine di Vigo, il centro amministrativo della valle ancora oggi. Tutto il resto di quella storia è rimasto invisibile tranne che nella lingua. Nel Medioevo la Val di Fassa fu sotto l'autorità del Principato Vescovile di Bressanone, con l'eccezione di Moena, che appartenne a Trento. Questa divisione di autorità, che a prima vista sembra un dettaglio amministrativo irrilevante, ha avuto in realtà un peso enorme nel carattere dei paesi della valle, perché Moena, legata a Trento e quindi più esposta alla cultura trentina e italiana, ha sviluppato un carattere leggermente diverso rispetto al resto della Fassa, più chiuso, più ladino, più conservativo. Lo si sente ancora oggi, nella diversa tonalità dell'accento, nella differenza tra le architetture.
La prima guerra mondiale lasciò ferite profonde su queste montagne. Il fronte passava sui passi vicini, le comunità ladine furono schiacciate tra le due grandi potenze che si combattevano in lingua tedesca e in lingua italiana, e molte famiglie furono sfollate e disperse. La mostra permanente La Gran Vera, nel Cineteatro Navalge di Moena, racconta quegli anni con una cura documentaria che trasforma una visita di mezz'ora in un'esperienza che porta via molto di più del tempo che ci si ferma. Il Novecento portò l'Italia, poi lo sviluppo turistico, poi la questione della tutela linguistica, perché il ladino non era riconosciuto come lingua ufficiale, era guardato con sospetto come residuo anacronistico di un passato superato, e le generazioni successive alla guerra cominciarono a vederlo come uno svantaggio. Il riconoscimento legale arrivò tardi, ma arrivò. Oggi il ladino è una lingua ufficialmente riconosciuta e tutelata nelle valli dolomitiche, insegnato nelle scuole insieme all'italiano e al tedesco, tutelato da istituzioni culturali che lavorano ogni giorno per garantirne la trasmissione. Non è un risultato scontato e chi ha combattuto perché accadesse lo sa bene. La Val di Fassa si estende per 20 km da Moena a Canazei e in quei 20 km si susseguono 7 paesi che sono vicini nella geografia ma distanti nel carattere. Conoscerli uno per uno cambia completamente il modo di pianificare una visita. Moena è la porta e come tutte le porte ha un doppio carattere, uno che guarda fuori e uno che guarda dentro. Il suo soprannome è Fata delle Dolomiti e non è una trovata pubblicitaria. Moena si trova in una conca alluvionale dove il verde dei prati e dei boschi è più intenso che nel resto della valle. Il torrente Avisio scorre largo e tranquillo tra le case e le montagne si alzano tutti intorno in una forma che non stringe ma abbraccia. Il centro storico conserva le vecchie case ladine in pietra e legno con i tabià, i fienili tradizionali, i vicoli stretti, le fontane, la chiesa di San Vigilio, menzionata per la prima volta in un documento del 1164, con il suo campanile gotico che domina la piazza. Moena è anche il paese del puzzone, il formaggio DOP, che porta il suo nome in tutta Italia, e il punto di partenza della Marcia Longa, la gran fondo di sci di fondo che ogni anno richiama migliaia di atleti da tutto il mondo sulla pista che collega Fiemme e Fassa. D'estate quella stessa pista diventa una ciclabile di 40 km tra i più bei paesaggi del Trentino orientale. Soraga arriva pochi chilometri dopo Moena e quasi nessuno si ferma, il che è esattamente il motivo per cui vale la pena farlo. È uno dei borghi più antichi della Val di Fassa, con un lago piccolo ai piedi del Catinaccio, il lago di Pezzè, che riflette le pareti rocciose in modo da sembrare finto, troppo perfetto per essere reale. Soraga è il paese degli scultori del legno, quelli che lavorano ancora nelle botteghe del centro e che hanno trasformato la lavorazione artistica del legno in un'identità di paese oltre che in un mestiere. Il parco fluviale lungo l'Avisio è uno dei posti più tranquilli della valle, frequentato quasi solo dai locali, e questo già da solo lo rende prezioso. Vigo di Fassa è il capoluogo culturale, il posto dove la Val di Fassa conserva e racconta se stessa. Qui ha sede il Museo Ladin de Fascia, uno dei musei etnografici più ben fatti del Trentino, con una collezione che ripercorre la storia del popolo ladino dai reti fino al Novecento, attraverso oggetti, strumenti di lavoro, abiti tradizionali, documenti e oltre 60 film che rendono il percorso interattivo e accessibile anche a chi arriva senza nessuna preparazione. Il biglietto è intorno agli 8 euro e il tempo che passa lì dentro non è mai del tutto quello che si aveva in programma, perché ogni sala apre una porta su qualcosa che non ci si aspettava. Vigo appartiene alla lista dei borghi più belli d'Italia. Un riconoscimento che qui non è solo una questione di estetica, ma di integrità. L'architettura ladina, le case in pietra e legno, il santuario di Santa Giuliana sul pianoro del Dos, del Ciaslir, la chiesa più antica della valle, con l'altare in legno scolpito nel 1517 da Giorgio Arz e gli affreschi dell'abside, sono testimonianze di un posto che non ha cambiato la propria forma per compiacere il turismo.
Pozza di Fassa è l'oasi termale della valle e saperlo prima di arrivare cambia completamente quello che si può fare in giornata. A 1320 metri di quota sgorga una rara sorgente d'acqua sulfurea. Le acque ricche di zolfo e minerali che alimentano le terme Dolomia e le QC Terme Dolomiti, due stabilimenti che offrono esperienze molto diverse tra loro. Le terme Dolomia sono più tradizionali, legate alla cura fisica, con piscine termali, trattamenti e massaggi. Le QC Terme sono di livello e filosofia diversa. Un'architettura contemporanea inserita nel paesaggio dolomitico, vasche interne e esterne. Un concept che trasforma il benessere in esperienza estetica oltre che fisica. Entrambe hanno una cosa in comune: le torri del Vaiole sullo sfondo, che al tramonto si tingono di quell'arancio impossibile che a Pozza si vede particolarmente bene. Mazzin è il più piccolo, 500 abitanti, uno dei nuclei abitati più antichi della valle, il posto che ha mantenuto meglio l'architettura ladina originale. Sui resti della fortezza retica sul Dos dei Pigui si legge la preistoria di questa terra. Ma Mazzin è anche il paese dei Pitores, gli artigiani decoratori che nei secoli passati emigravano nelle pianure d'Europa a dipingere facciate e affreschi e che inviavano alle loro famiglie cartoline dipinte a mano che mostravano le mete raggiunte. È una storia di artigianato e di migrazione che racconta il rapporto che le popolazioni di montagna hanno sempre avuto con la pianura, il bisogno di scendere per sopravvivere e la forza di tornare portando qualcosa con sé. Campitello di Fassa è il primo grande centro alpinistico della valle, il paese che aprì i suoi alberghi ai pionieri dell'esplorazione dolomitica già nell'Ottocento, quando le guglie del Sassolungo e del Sella erano ancora territori quasi inesplorati e le prime salite erano imprese che riempivano le riviste geografiche di tutta Europa. Oggi a Ferragosto si celebra ancora la Festa degli Uomini della Montagna, un omaggio a quella tradizione alpinistica che è la radice culturale del turismo dolomitico. I rustici tobiè, gli edifici storici in pietra e legno, si mescolano con le strutture alberghiere moderne in un equilibrio che funziona meglio di quanto ci si aspetti. Canazzei è l'ultima tappa, la regina, il posto che la Val di Fassa mostra quando vuole impressionare. Si trova in una conca a 1465 metri ed è il punto in cui le montagne non lasciano più spazio all'orizzonte. Il gruppo del Sella, il Sassolungo, il Gran Vernel con i suoi ghiacciai pensili e la Marmolada, la più alta delle Dolomiti, con i suoi 3342 metri, compongono un panorama che sembra chiudersi come un sipario, senza mai rivelare fino in fondo tutta la sua grandezza. Canazzei è il punto di accesso per il Sella Ronda, il giro in tondo attorno al gruppo del Sella, attraverso 4 passi dolomitici, ed estate diventa la base per alcune delle escursioni più spettacolari e più impegnative di tutto l'arco dolomitico. Ma Canazzei è anche il paese più attrezzato per chi cerca comfort e servizi, alberghi a ogni livello, ristoranti con cucina ladina e internazionale, un'animazione serale che non si trova negli altri paesi della valle. C'è qualcosa che succede in Val di Fassa ogni sera di cielo limpido e per cui non esiste preparazione sufficiente. Si chiama enrosadira, in ladino significa letteralmente diventare rosa, ed è il fenomeno con cui le pareti dolomitiche al tramonto si tingono di rosa intenso, poi arancio, poi rosso, poi viola, prima di spegnersi nel grigio della notte. Dura pochi minuti. Se non sei pronto, ti sfugge. Se sei pronto, non riesci a fotografarlo in modo che faccia giustizia a quello che hai visto con gli occhi. L'enrosadira non è un'invenzione turistica, è un fenomeno ottico legato alla particolare composizione e alla capacità della roccia dolomitica di riflettere la luce del tramonto, quella luce bassa e calda che le pareti captano e amplificano fino a renderla spettacolo. Il minerale dolomite fu descritto per la prima volta alla fine del Settecento dal geologo Déodat de Dolomieu, che diede poi il nome a queste montagne.
Con l'Enrosadira si intrecciano le leggende ladine. Il re Laurino, protagonista di uno dei racconti più celebri della cultura dolomitica, aveva un giardino di rose sul Catinaccio che non voleva mostrare a nessuno. Quando fu scoperto e deriso, maledì il suo giardino affinché nessuno potesse mai vederlo, né di giorno né di notte, ma si dimenticò dell'alba e del tramonto, e così ancora oggi, in quei momenti di confine tra luce e buio, le rose del re Laurino tornano a risplendere sulle pareti del Catinaccio. È una storia che i bambini ladini imparano presto e che i turisti ascoltano con quella leggerezza, mista a commozione, che le leggende delle montagne riescono a evocare anche negli adulti più scettici. La cucina ladina non è la cucina del Trentino e non è la cucina del Tirolo. È qualcosa di autonomo, che ha radici in tutte e due le tradizioni, ma ha sviluppato la propria identità nei secoli di isolamento delle valli. Un'identità fatta di pochi ingredienti di qualità altissima, combinati in modi che rispecchiano la logica di chi doveva far durare le scorte per tutto l'inverno. I piatti fondamentali sono quelli che ogni ristorante della valle propone, ma che fuori di qui non si trovano con la stessa autenticità. I caioncie, i ravioli ladini, sono la preparazione più caratteristica, una pasta fresca sottile che racchiude ripieni di spinaci, rape rosse, zucca o ricotta ed erbe, serviti con burro fuso e formaggio grattugiato. Ogni famiglia ha la propria ricetta e la differenza tra un caioncie fatto in casa e uno industriale è talmente ampia da sembrare di parlare di piatti diversi. I canederli, qui chiamati bales, sono la cucina di montagna nella sua forma più radicale. Pane raffermo, speck, erba cipollina, formaggio, tutto impastato e cotto in brodo di carne. La ciocia è la zuppa d'orzo, il piatto che si mangiava nelle case d'alta quota quando l'inverno era lungo e le provviste si assottigliavano. I krafunzins sono i dolci ravioli ripieni di ricotta e marmellata, fritti o al burro, uno dei dessert più antichi e più difficili da trovare in una versione onesta fuori dai ristoranti di famiglia. Il puzzone di Moena DOP è il formaggio simbolo della valle, quello che porta il nome di Moena nel mondo, anche se oggi è prodotto anche nel caseificio di Predazzo. Il nome non è elegante e non è un caso. Lo Sprezzaurin del ladino, formaggio saporito, è un formaggio a crosta lavata con un aroma che non lascia spazio all'indifferenza. La crosta viene spugnata durante la stagionatura con acqua salata e questo processo attiva batteri che producono l'aroma intenso e persistente che ne è il segno distintivo. Chi lo ama molto. Chi non è abituato ai formaggi forti deve arrivarci per gradi. Esiste anche nella versione di malga, prodotta solo con latte delle mucche in alpeggio da giugno a settembre in quantità limitata. È una rarità che vale la pena cercare attivamente. Il cer di Fassa, letteralmente cuore di Fassa, è il formaggio che usa esclusivamente latte delle mucche della valle, con una stagionatura che va dai 2 agli 8 mesi. Ha il sapore dei pascoli di quota, delle erbe alpine che le mucche mangiano d'estate, di quella specificità territoriale che non si può replicare altrove. Si vende al Museo Malgher di Vigo di Fassa, il museo del caseificio locale, dove si può vedere la lavorazione e comprare direttamente dal produttore. Lo speck trentino, diverso dallo speck altoatesino nella speziatura e nel processo di affumicatura, è presente in ogni cucina della valle, sia come antipasto che come ingrediente nei piatti della tradizione. I panifici di Moena e degli altri paesi propongono pani tipici ai semi di cumino, alle patate, al finocchio e lo Schüttelbrot, il pane croccante a disco piatto che viene dalla tradizione tirolese ma che la Val di Fassa ha fatto proprio con varianti locali. Per comprare prodotti tipici senza affidarsi alle boutique del centro, la direzione giusta è sempre il caseificio locale, quello di Predazzo e Moena, con il punto vendita che propone formaggi, burro di malga, formaggi di capra e una selezione di altri prodotti locali, o le botteghe di paese che fanno parte del circuito Tradizione e Gusto, promosso dalla promozione turistica della valle. D'estate la Val di Fassa non si guarda, si cammina.
I comprensori sciistici che d'inverno ospitano milioni di sciatori diventano d'estate punti di accesso per alcune delle escursioni più belle delle Dolomiti. La funivia del Ciampe di Davigo porta in mezz'ora a 2000 metri. Ha un altopiano panoramico sul Catinaccio da cui si parte per il Gardeccia, le torri del Vaiolè, il rifugio Vaiolè, uno degli itinerari più iconici delle Dolomiti trentine, percorribile anche in versione familiare nella prima parte. Da Canazei la cabinovia del Col Rodella sale al Belvedere con vista diretta sul Sassolungo e sul Sella, punto di partenza del Sella Ronda a piedi, il giro attorno al gruppo del Sella che in estate si percorre in 2 o 3 giorni con pernottamento in rifugio, uno degli itinerari montani più completi e più soddisfacenti che si possano immaginare. Per chi non cerca difficoltà tecniche, la pista ciclabile che collega Canazei a Moena e poi prosegue fino in Val di Fiemme è uno dei percorsi più accessibili e più belli della regione, quasi pianeggiante, lungo il corso dell'Avisio, con le Dolomiti sempre in vista sopra la linea degli alberi, percorribile con qualsiasi bici, adatto alle famiglie, ai meno allenati, a chi vuole semplicemente stare nel paesaggio senza la pressione della performance. La Val di San Nicolò, raggiungibile da Pozza, è la valle laterale silenziosa, un anfiteatro naturale tra prati e pascoli d'alta quota, con i rifugi di Fuciade e le malghe che producono formaggio tutto l'estate, senza folla, senza cavi né impianti di risalita. È uno di quei posti che i turisti di passaggio non trovano e che chi ci va per caso poi torna ogni anno. Le terme di Pozza, in estate, diventano un luogo diverso rispetto all'inverno. Le vasche esterne con vista sulle Dolomiti, l'aria fresca di quota, la combinazione di acqua calda e paesaggio alpino è una di quelle esperienze che funzionano esattamente come sembrano, senza inganni, senza delusioni. La Val di Fassa si adatta a più tipi di visitatori di quanto potrebbe sembrare a prima vista, ma ce ne sono alcuni per i quali è la scelta perfetta. È la valle degli escursionisti seri, quelli che vogliono camminare su sentieri iconici, a raggiungere rifugi a quota 2000, affacciarsi su viste che giustificano l'itinerario. Il Catinaccio, il Sella, la Marmolada sono nomi che appartengono alla storia dell'alpinismo europeo e la Val di Fassa ne è la porta d'accesso principale. È la valle per chi ama il paesaggio dolomitico nella sua forma più spettacolare. I versanti verticali, le torri rocciose, l'enrosadira al tramonto. È la scelta di chi cerca cultura autentica. Il ladino non è folklore per turisti, è vita quotidiana. E entrarci in contatto anche solo per qualche giorno è un'esperienza che lascia qualcosa. È anche, sorprendentemente, una buona scelta per le famiglie con bambini. Moena e il fondovalle hanno strutture, parchi, piste ciclabili e sentieri a misura di bambino. E le funivie permettono di raggiungere quote alpine spettacolari senza richiedere gambe da escursionista. Le terme di Pozza, per chiudere la giornata, sono un'alternativa che funziona per tutte le età. Non è la scelta ideale per chi vuole una montagna quieta e discreta. La Val di Fassa, specialmente Canazei d'estate, ha un ritmo turistico vivace che non si spegne nemmeno di sera. Chi cerca il silenzio assoluto e la folla zero deve puntare sulle valli laterali, San Nicolò, Val d'Uron, Val Contrin che la Fassa offre, ma che richiedono di allontanarsi dai centri principali. C'è una cosa che si porta via dalla Val di Fassa, che non si porta via da quasi nessun altro posto. Il suono di una lingua che non si capisce, pronunciata con naturalezza da persone che la parlano da sempre, in una valle circondata da montagne che il mondo ha riconosciuto come patrimonio mondiale UNESCO. Non è un dettaglio, è una delle ultime esperienze di autenticità vera che le Alpi italiane possono offrire a chi viaggia con gli occhi aperti. Un'eredità culturale che affonda le sue radici nel Medioevo, che ha trovato il modo di sopravvivere alla modernità senza dissolversi in essa e che ogni giorno sceglie di continuare a essere se stessa. Il prossimo episodio porta in Val Gardena, la terza valle, quella dell'intaglio del legno, del Sella Ronda, dell'Alpe di Siusi e di un turismo che ha una storia di 120 anni, 3 valli, 3 anime. La terza è quella più conosciuta, ma non sempre quella che conoscono meglio.